Pacchianella. Oggi 18 giugno, ecco come si disegna. Allora, oltre a quelli che sono già i rifiuti presenti, come vedete sono stati buttati nel canale. La motivazione perché sono stati buttati nel canale è semplice ed è chiara. Allora, il manto stradale, il fondo stradale è stato appianato. È stato appianato, qui c'è della ghiaia che è stata messa. Il problema è che non sappiamo chi l'ha messa questa ghiaia per terra. Come vedete, e qui è tutto bruciato. Pneumatici bruciati, questo è il canale, dietro ci sono le colture, come vedete il fondo stradale è quantomeno transitabile, c'è della ghiaia per terra. Chi l'ha messa? Questa è una domanda. E poi, come vedete, è stata stesa la ghiaia, quindi se la ghiaia è stata stesa significa che poi nei lati nel canale. Noi sappiamo che qui passa ovviamente, vedete come è stata messa tutto qua sui bordi, quindi è stata stesa, i rifiuti sono stati buttati all'interno. Pneumatici che sono stati bruciati e buttati nel canale. Allora, è stata consegnata e protocollata la settimana scorsa, giovedì scorso, la richiesta per la chiusura di questo tratto della Pacchianella, che è diventato semplicemente un ricettacolo di rifiuti di ogni genere. Qua è tutto bruciato, quindi chiudere questo tratto di strada significa evitare ulteriori sversamenti e poi praticare quelle che sono un'attività di bonifica e risanamento. Alcuni rifiuti, ecco qua, vedi come è stato spianato. Allora, qui ci sono i margini per una denuncia. Sempre nella Pacchianella, siamo arrivati quasi a via Liguaria e qui c'è per anche una frana, come vedete, quindi c'è anche un rischio di cedimento di questa parte di questo ponte. Ecco qua via Liguaria, la vedete, qui ecco i rifiuti sono stati, c'è anche un contenitore della SIA, cioè non lo so, proprietà ASIA.
ecco qua. Spero che si legge con un numero, quindi vogliamo sapere pure questo qua chi è. Questa mi pare, sto cartello mi pare più una barzelletta più che altro. Coordinate, punto censito, boh. Anche lì c'è un'altra coordinata, un altro cartellino.